...da tutte e due, da te e da Cristina. Sì, ma senti, io non ci posso venire a letto con te. Non le so fare queste cose. Ma non eri nervosa quella notte? Non ero sposata. Ma stavi per esserlo? Sì, hai ragione, è quello che voglio. Ma che cosa dovrei fare? Faccio l'amore con te e poi continuo col mio matrimonio come se niente fosse o... o invece lo devo rompere. Giudinage dice che va incontro a una vita infelice? Sì, ma stava parlando di se stessa. Forse capirai meglio i tuoi sentimenti dopo che avremo fatto l'amore. Sì, o peggio. Senti, non dico che non sono tentata, ma richiederebbe un tale sovvertimento emotivo. E da un punto di vista pratico, tu non sai esattamente il tipo d'uomo con cui pianificare un futuro. Oh mio! Oh mio mio, no! Che sta facendo? No! No, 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 no! No! Mareлена suelta, Mareлена suelta! Mareлена suelta eso! En que te mando, que te mando, que te mando immer v 1963 che ti mando, che no! Eh cara si no se puede res on, On sie! Vermee va, ammela, ammela ve, hyv, yah, yah! Te vas a matar! Fl beings a senso прив currentati. Pero que no quiero vedi, ostia, no quiero vedi! Que no se puede vivir, finding diagement, on me va a explotar la cabeza. che non lo guardo, che non lo guardo, che non lo guardo più Maradena Damme la pistola, damme la, che me des la pistola Che me des la pistola Maradena, escúchame, mi amor Mi amor, escúchame Ven, damme la mano, ven, ya Ya, ya, mi amor, ya Mi amor, ya, ya, ya Ya, vale Oh mio mio, come me disperto No, non sono troliente, si è stato un tuo colpa, tu hai mai preso la pistola Maradena, siete tutte e due pazzi, siete completamente, voi siete tutti e due completamente andati Come diavolo glielo spiego adesso a mio marito Io non posso vivere così, questa non è la mia vita Io non ce la faccio Maradena, quanto cosa hai fatto, non puoi portare una pistola a casa, Maradena, non puoi portare una pistola Io ancora non ho capito che ci faceva il tuo insegnante di lingue con una pistola Ma te l'ho detto, è un collezionista di armi antiche